Now there is going to be a great roundup. A roundup. Ora ci sarà una grande adunata. Una adunata. Out in the west, when we go out, I used to have since I was a boy. Là all'ovest, quando usciamo, ero solito. Lo faccio da quando ero un ragazzo. Go out for the spring roundup and for the fall roundup. Andiamo là per il raduno di primavera e per il raduno d'autunno. Go out in the mountains and run the cattle down and... Andiamo sui monti e mandiamo a valle il bestiame al pascolo e... After you get all the cattle we can find out of every place... Dopo che prendiamo tutto il bestiame che possiamo trovare da ogni posto... Then we cut out all the the ones that doesn't belong to us. Allora separiamo dal branco tutti quelli che no, i soli che non ci appartengono. Ours packs the brand, and they're branded. I nostri portano un marchio e sono marchiati. And if you ever, did anybody ever see them brand cattle? E se voi mai, qualcuno li ha mai visti marchiare il bestiame? It's a quite a thing. They're watching brand cattle. Non è cosa da poco osservarli marchiare il bestiame. I used to feel sorry for the cow. Ero dispiaciuto per la mucca. And it's an awful sickening mess. E c'è una terribile confusione disgustosa. When you start branding cattle. Quando si inizia a marchiare il bestiame. Heating the branding iron used to be my job. Pack the iron. Scaldare il ferro per marchiare era compito mio. Portare il ferro. And lay it on a young steer laying there and his feet tied. E lo ponevo su un giovane manso che era steso là e le cui zampe erano legate. And put that brand on him and the hair and meat of frying. E mettevo quel marchio su di lui e il pelo e la carne friggevano. Throw a little tar over it, turn him loose and... Si gettava sopra del catrame e lo si liberava. And talk about going. He really goes. But look, he's marked. Amen. E si parla di andare? Lui se ne va veramente? Ma osservate, è marchiato. And that's the way God does us. E quello è il modo che Dio fa a noi. You have to get out the altar and get hog-tied once in a while. Tu devi scendere all'altare ed essere incaprettato ogni tanto. But brother, when the Holy Spirit, ma fratello, quando lo Spirito Santo puts a brand on you, you may do some running and screaming, but you're marked. Mette mai un marchio su di te, tu puoi fare una corsa e gridare, ma sei marchiato. That's right. You're there. Proprio così, sei là. When the boss comes by, he knows where you belong. Quando passa il capo, lui sa dove appartieni. Amen. But oh, to that stray yearling. Ma oh, per quel puledro smarrito. That fellow that's condemned to be turned back in among the rustic. Quel tipo che è condannato a tornare in mezzo ai i rustici. Now, the branding time. Ora... il tempo della marchiatura. And now there's only going to be two riders in this. That's going to be God and Satan. E ora ci saranno solo due cavalieri in questo che saranno Dio e Satana. Satan will take his and God will take his. Satana prenderà i suoi e Dio prenderà i suoi. Tonight we're going to see who's wearing Satan's brand. Stasera vedremo chi sta portando il marchio di Satana. And tomorrow night we're going to see who's wearing God's brand. E domani sera vedremo chi sta portando il marchio di Dio. According to the word of God. Secondo la parola di Dio. Amen. Hallelujah. How things are going. Come procedono le cose.
He said in the last days, fear not, little flock. Egli disse negli ultimi giorni, non temere, piccolo gregge. It's your father's good will to give you the kingdom. Il padre tuo ha voluto darti il regno. Sitting together in the heavenly places. Seduti insieme nei luoghi celesti. You're only saved when you're truly baptized with God's Spirit. Tu sei salvato solo quando sei veramente battezzato con lo Spirito di Dio. The Holy Ghost united with him in the power of his resurrection. Dallo Spirito Santo unito con lui nella potenza della sua risurrezione. Going forth with andando avanti. Signs and wonders following that Spirit wherever go. Con segni e prodigi, seguendo quello spirito ovunque vada. The sign followed the prophet. I segni seguivano i profeti. The sign followed Jesus Christ. I segni seguivano Gesù Cristo. The sign followed the apostles. I segni seguivano gli apostoli. He said, "These signs shall follow them till he returns again." Amen. Egli disse, questi segni li accompagneranno finché lui ritorna. Did I say that, Brother Branham? Well, ha detto così, fratello Branham. Go ye into all the world and preach this power demonstration to every nation. Andate in tutto il mondo e predicate questa potenza e dimostrazione a ogni nazione. And it like two-thirds of it yet has never heard it. E ne mancano ancora due terzi che non l'hanno mai udito. And these signs shall follow them, every nation. E questi segni li accompagneranno loro, ogni nazione. Glory! Gloria! Thank you. Oh my, maybe you think I'm crazy. Oh my. Forse penserete che sono pazzo. Hey, my brother, I tell you, I love this good old time religion. Fratello, ti dico, io amo questa buona religione all'antica. Amen. Hey, yes, sir. Anchors you in Christ. Sì, signore, ti ancora in Cristo. Amen. Hey,